Muoviamoci! Sì, sì, sì. Razzato nemico danneggiato! L'abbiamo preso! Beccato! Razzato nemico danneggiato! Razzato nemico danneggiato! Razzato nemico danneggiato! L'abbiamo preso! Corazzato nemico danneggiato! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Non lo abbiamo bucato! Veicolo nemico distrutto! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Li abbiamo danneggiati! L'abbiamo preso! Bel colpo! L'abbiamo preso! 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 L'abbiamo preso!